Gabriele Lavia Lavia Futuro perché non c'è più sono vecchio il mio futuro è così corto la montagna mi piace di più c'è meno gente la confusione non mi è mai piaciuta non mi ama è è il calcio, è il calcio, i calciatori no non mi piacciono il calcio mi dà fastidio ecco qualche piccolo odio il calcio dramma magari giocato a commedia grazie